Siamo con Mister Salterio, tecnico della Pavia Academy, dopo la sconfitta per 5-0 delle sue ragazze contro l'Hellas, qui al Synergy Stadium di Verona. Che partita è stata questa, Mister? Beh, è stata una partita difficile come ci aspettavamo, abbiamo cercato di difendere in modo ordinato e di ripartire, tant'è che nel primo tempo siamo riusciti diverse volte. È chiaro che il tasso tecnico è diverso, dobbiamo capitalizzare magari quelle occasioni che abbiamo avuto per provare a indirizzare la partita in modo diverso, però ripeto, complimenti al Verona, sicuro. È sembrato un buon Pavia comunque nel primo tempo, perché come dicevi tu siete state ordinate in campo, poi forse ovviamente gli episodi l'hanno indirizzata, ma i gol, i primi due gol magari hanno anche un po' spostato gli equilibri in favore del Verona. Sì, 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 no, assolutamente, ma noi, ripeto, noi proviamo a fare quello che facciamo, le ragazze non mollano, lo stanno facendo nel modo migliore che possono fare. Questo per noi è molto importante. Poi, ripeto, incontriamo alcune squadre che effettivamente hanno un tasso tecnico maggiore. Questo non vuol dire che bisogna andare in campo a perdere, tutt'altro. Noi abbiamo provato a fare, però poi alle volte effettivamente la qualità viene fuori, ecco. Nella ripresa hai dato anche spazio un po' a chi ha giocato un po' meno, dando spazio anche alle riserve e anche un modo affrontare insomma squadre con questo tasso tecnico, poi quando la partita magari è già chiusa, è anche un modo per far fare esperienza delle ragazze giovani. Abbiamo visto la panchina del Pavia molto giovane. Ma sì, assolutamente, abbiamo finito la partita con 5 2004 e una 2005 in campo. Noi abbiamo, diciamo, delle giovani sicuramente di qualità ed è giusto che trovino spazio anche loro e crescano. Queste sono le partite che devono servire anche per questo, sicuramente. Prendo spunto da questo per chiederti, avevi 3-2004 nella formazione iniziale, in particolare crevacore semplici che anche nonostante il risultato mi sembra abbiano ben figurato anche quest'oggi contro avversari di livello. No, no, ma cioè, le ragazzine 2004-2005 che abbiamo sono forti, non c'è niente da fare, insomma, ma anche Cavallin davanti è sicuramente una giocatrice importante, quindi è giusto dare spazio a loro, è chiaro, l'esperienza non è che si può acquisire, bisogna farla col tempo, no? Però sono sicuramente delle ottime giocatrici e sono convinto che potranno fare molto bene. Adesso dopo questa trasferta ne arriva un'altra, quella contro il Ravenna, su un campo insomma complicato perché San Zaccaria conosciamo, non è un campo semplice da affrontare. Che ti aspetti da questa che invece sarà una partita contro un avversario in teoria alla portata del Pavia? Ma io mi aspetto e spero che l'approccio sia sempre l'approccio che abbiamo avuto nelle ultime partite. Oggi è chiaro che se si guarda il risultato si pensa a una partita, diciamo, non dico regalata, ma quasi. In realtà l'approccio è stato buono, così come è stato buono con la Res settimana scorsa, col Parma, con la Ternana. Cioè abbiamo fatto tutte delle ottime partite, ecco. A me quello che interessa è andare in campo domenica prossima ancora con questa grinta, questa voglia, questa attenzione e cercare ovviamente di fare i punti che sono fondamentali, insomma. Grazie. Grazie. Siamo con Mister Pachera, tecnico dell'Hellas Verona, al termine della vittoria per 5-0 delle sue ragazze contro il Pavia. Che gara è stata, Mister? È stata una buona gara da parte nostra e nel primo tempo potevamo fare meglio soprattutto con la palla tra i piedi nel possesso della palla perché spesso e volentieri cercavamo di forzare la giocata quando non ce n'era bisogno, però insomma dopo tutto sommato sono state brave, hanno trovato i gol e quindi merito a loro. Il Pavia, insomma, lo conosciamo, è una squadra che anche contro squadre di tasso tecnico superiore riesce a rimanere ordinato in campo. Forse è stata questa un po' la maggiore difficoltà nel primo tempo, dove però le tue ragazze poi sono state brave a concretizzare quando dovevano. Assolutamente sì, noi lo sapevamo, loro giocavano con 8 giocatrici negli ultimi 30-35 metri e non è semplice fare gol perché si difendevano con molto ordine e serviva più pazienza, l'abbiamo avuta un pochino di più nel secondo tempo e abbiamo creato anche qualcosa in più. Arrivate da due sconfitte contro due avversari che al momento insomma si giocano la promozione in A. È stato un po', secondo te, il momento più difficile dell'Hellas da inizio stagione e come l'avete affrontate queste settimane? Beh, è stato sì, diciamo di sì, un momento difficile perché venivamo da 2 sconfitte, quindi non è mai semplice
lavorare in settimana, però le ragazze sono brave perché anche nelle difficoltà hanno sempre l'entusiasmo, la voglia di migliorare e si è vista anche oggi e adesso prepariamo un'altra partita molto complicata. E l'arrivo di Sondergaard ha cambiato qualcosina davanti perché insomma sembravano esserci e poi sembra già è entrata già benissimo nei meccanismi, però si è visto anche un Verona leggermente diverso lì davanti. Ma diciamo che Alice ha caratteristiche diverse dagli altri attaccanti che ci sono, quindi ci dà più possibilità di giocate, o meglio giocate diverse. Ecco. Si è inserita bene e siamo tutti contenti e speriamo che continui così. Ti chiedo poi nel finale hai dato spazio anche tu un po' a calciatrici che magari hanno avuto meno minutaggio, comunque a tante ragazze giovani e pensavo anche alla 2006 Totolo che hai fatto giocare e anche questo un modo insomma per permettere a chi gioca un po' meno di entrare nei meccanismi. Ma diciamo che le ragazze giovani entrano perché se lo meritano, non è che io do il contentino di dire le faccio giocare. Loro si allenano bene in settimana e quando c'è la possibilità è giusto inserirle. Hai anticipato tu sulla prossima partita che non sarà semplice, si va a giocare sul campo del Genoa, una squadra che all'andata qui venne a perdere 3-0, ma forse era un momento diverso della stagione. Che ti aspetti da questa gara? Mi aspetta una partita molto molto difficile, molto complessa, loro sono un'ottima squadra e dal canto nostro noi sappiamo le nostre qualità quali sono e cercheremo di fare come sempre la nostra partita. La prepareremo bene in settimana e poi vediamo. Grazie. Grazie a te. Siamo con Giulia Mancuso, calciatrice dell'Hellas, dopo la vittoria dell'Hellas contro il Pavia 5-0. Raccontaci un po' di questa gara, Giulia. No, è stata una buona gara, siamo partite bene, siamo partite forti e era importante portare punti a casa e ce l'abbiamo messa tutta, ho visto grinta, voglia di giocare, voglia di recuperare la palla, quindi bene. Insomma, siete state brave anche a tornare a vincere dopo le 2 sconfitte. Certo si è giocato con squadre importanti, Cesena e Lazio, la prestazione con la Lazio è stata una buona prestazione, l'aveva detto anche il mister in settimana. Oggi un'altra buona prestazione e quando c'era da segnare siete riusciti a concretizzare subito. Sì, no, anche con la Lazio abbiamo fatto una buona partita, peccato poi per il risultato, però anche lì eravamo partite molto bene. E del gol che ce lo racconti un attimo, come è venuto fuori? No, e sono molto contenta per il gol, e la prima volta e sono molto emozionata, mi tremano ancora le mani. In questo gruppo come va? Insomma, ci sono tante ragazze giovani, qualcosina è cambiato durante il mercato invernale, è arrivata Sondergaard che è una calciatrice comunque di esperienza, come ti ci trovi? Che gruppo vedi in questa No, Hellas? abbiamo un bel gruppo, siamo molto unite, ci sono le più anziane, le più giovani, siamo molto amalgamate, quindi in realtà bene, ci supportiamo tutte a vicenda. Ti chiedo per chiudere, la prossima partita si va a giocare ad Arenzano contro il Genoa, all'andata fu una vittoria per 3-0 abbastanza semplice, ma è cambiato tanto nel corso del campionato, il Genoa poi ha trovato anche le misure del campionato ed è davanti in classifica, che partita ti aspetti? È importante essere pronte e fare una bella partita perché sarà, diciamo, uno scontro diretto, quindi dobbiamo essere cariche e voler davvero far bene e vincere e portarla a casa. Grazie.